10 piccole luci ai margini di un bosco in inverno una grande casa sorgeva nel silenzio immersa nella pace più assoluta la luce argentea della luna si rifletteva sul fresco manto di neve sottostante un bagliore dorato attrasse un topo che correva tra le foglie gelate nella notte infatti brillava una piccola luce e un topo sognava un posto caldo e accogliente il bagliore divenne più luminoso e attirò una lepre che stava annusando alcuni ramoscelli secchi nella notte brillavano due piccole luci e un topo e una lepre sognavano un posticino caldo e accogliente il bagliore divenne più luminoso e attirò una volpe che si aggirava nella neve polverosa tre piccole luci brillavano nella notte e un topo una lepre e una volpe sognavano un posticino caldo e accogliente il bagliore divenne più luminoso e attirò un gufo che stava sorvolando tra gli alberi scintillanti nella notte brillavano quattro piccole luci e un topo una lepre una volpe e un gufo sognavano un posticino caldo e accogliente il bagliore divenne più luminoso e attirò una talpa che stava scavando nel terreno ghiacciato cinque piccole luci brillavano nella notte e un topo una lepre una volpe un gufo e una talpa sognavano un posticino caldo e accogliente il bagliore divenne più luminoso e attirò un pettirosso che sfrecciava sui fiocchi di neve sei piccole luci brillavano nella notte e un topo una lepre una volpe un gufo una talpa e un pettirosso sognavano un posticino caldo e accogliente il bagliore divenne più luminoso e attirò un cervo che si rifugiava sotto i rami spogli di una quercia sette piccole luci brillavano nella notte e un topo una lepre una volpe un gufo una talpa un pettirosso e un cervo sognavano un posticino caldo e accogliente il bagliore divenne più luminoso e attirò un tasso che stava cercando del cibo fra i cespugli gelati otto piccole luci brillavano nella notte e un topo una lepre una volpe un gufo una talpa un pettirosso un cervo e un tasso sognavano un posticino caldo e accogliente il bagliore divenne più luminoso e attirò un ermellino che stava correndo dentro un tronco cavo nella notte brillavano nove piccole luci e un topo una lepre una volpe un gufo una talpa un pettirosso un cervo un tasso e un ermellino sognavano un posticino caldo e accogliente il bagliore divenne più luminoso e attirò un gatto che stava tornando al suo caldo lettino attraverso la spessa coltre di neve dieci piccole luci brillavano nella notte e un gatto guardava un topo una lepre una volpe un gufo una talpa un pettirosso un cervo un tasso e un ermellino che sognavano un posticino caldo e accogliente dieci piccole luci brillavano nella notte e dieci piccoli amici si accoccolarono l'uno vicino all'altro in un posticino caldo e accogliente